Con tale arte fu costruita Andria, che ogni sua via corre seguendo l'orbita d'un pianeta. E gli edifici e i luoghi della vita in comune ripetono l'ordine delle costellazioni e la posizione degli astri più luminosi: Antares, Alferaz, Capella, le Cefeidi. Il calendario della città è regolato in modo che lavori, uffici e cerimonie si dispongono in una mappa che corrisponde al firmamento in quella data. Così i giorni in terra e le notti in cielo si rispecchiano. Pur attraverso una regolamentazione minuziosa, la vita della città scorre calma, come il moto dei corpi celesti, e acquista la necessità dei fenomeni non sottoposti all'arbitrio umano. Ai cittadini d'Andria, lodandone le produzioni industriose e l'agio dello spirito, mi indussi a dichiarare: bene comprendo come voi, sentendovi parte d'un cielo immutabile, ingranaggi d'una meticolosa orologeria, vi guardiate dall'apportare alla vostra città e ai vostri costumi il più lieve cambiamento. Andria è la sola città che io conosca cui convenga restare immutabile nel tempo. Si guardarono interdetti. E perché mai? E chi l'ha detto? E mi condussero a visitare una via pensile aperta di recente sopra un bosco di bambù. Un teatro delle ombre in costruzione al posto del canile municipale. Ora traslocato nei padiglioni dell'antico lazzaretto. Abolito per la guarigione degli ultimi appestati. E, appena inaugurati, un porto fluviale. Una statua di Talete. Una toboga. E queste innovazioni non turbano il ritmo astrale della vostra città? Domandai. Così perfetta è la corrispondenza tra la nostra città e il cielo, che ogni cambiamento d'Andria comporta qualche novità tra le stelle, risposero. Gli astronomi scrutano quei telescopi dopo ogni mutamento che ha luogo in Andria e segnalano l'esplosione di una nova, un passare dall'arancione al giallo d'un remoto punto del firmamento, l'espandersi di una nebula, il curvarsi d'una spira nella Via Lattea. Ogni cambiamento implica una catena d'altri cambiamenti. In Andria, come tra le stelle, la città e il cielo non restano mai uguali. Del carattere degli abitanti d'Andria meritano di essere ricordate due virtù: la sicurezza in se stessi e la prudenza. Convinti che ogni innovazione nella città influisca sul disegno del cielo, prima di ogni decisione calcolano i rischi e i vantaggi per loro e per l'insieme della città e dei mondi.